Oggi ci troviamo a Nureci con Simona Musu, assessore alla sanità, pubblica istruzione e sociale. Buongiorno. Buongiorno. Intanto, ci può dire cosa ne pensa di questa iniziativa per un comune come Nureci? Un piccolo comune, 300 e pochi abitanti, ma, ehm, accoglienti, e con questi eventi lo facciamo conoscere un po' dappertutto, soprattutto perché ne abbiamo bisogno. Cos'ha Nureci da offrire a un turista che viene qui a vederla? Allora, è un borgo antico, pieno di particolari, abbiamo tanta cultura, il paesaggio merita assolutamente, e le persone, noi nurecesi. È un paesino comunque molto artistico. Assolutamente sì, murales, tanta acqua, noi viviamo di acqua e la particolarità che c'è anche nel nostro gonfalone, che è presente, tante fontane. Ci sono al momento degli eventi o dei progetti volti a promuovere il luogo? Allora, noi abbiamo una pro loco abbastanza giovane, nata appunto, col benestare della nostra amministrazione, e sta creando tanti eventi. Il primo è la sagra della Pardula, abbiamo fatto la prima edizione e stiamo progettando per la seconda, e poi vari eventi che sia Castagnate, l'eventi di Natale, Capodanno, ehm, Pasqua, d'estate abbiamo il Mamma Blues, tutto quello che riusciamo a fare insomma. Per quanto riguarda invece la cucina, quali sono i prodotti tipici del luogo? Allora, noi, prima di tutto la Pardula, come ho già detto che facciamo la sagra, poi tutti i dolci di mandorla, abbiamo vari produttori di vino comunque, che anche quello ci sta, le cose tipiche insomma. Va bene, la ringraziamo per la disponibilità e Grazie. buona giornata. Buona giornata anche a voi.